Buonasera da Sicilia 24, questi i titoli. Incidente sulla Palermo-Sciacca, guida in stato di ebbrezza e si schianta sul guardrail, muore il figlioletto di 16 mesi assieme alla zia di 20 anni. Nel Messinese perde la vita Centauro di 16 anni. Domenica da incubo sull'autostrada A18 in direzione Messina, automobilisti costretti a lunghe code sotto il sole per i continui respingimenti di carreggiata. Una turista straniera, tutto orribile. Rifiuti, chiusa la discarica di Lentini, si cercano siti alternativi per scongiurare l'emergenza in 200 comuni, tra questi Catania, Messina, Siracusa e Trapani. Attesa per domani l'ordinanza di Schifani. Penuria d'acqua, dall'uso irriguo a quello domestico si moltiplicano le carenze in Sicilia. Critica la situazione nella piana di Catania e nelle campagne fra Palermo e Trapani. Amministrative, a Caltanissetta, Gela e Pachino si vota per eleggere i sindaci al ballottaggio. Urne aperte fino alle 23, domani dalle 7 alle 15. Diletta Leotta e Loris Carius sposi sull'isola di Vulcano, da Ferragna a Hunziger, un bar di VIP al matrimonio dell'estate. Calciomercato, il Palermo si avvicina a Bandeputte, il Catania sonda per De Rose, mentre in attacco piace Manconi. Bentrovati. Tragico incidente sulla Palermo-Sciacca, morti sul colpo, una ventenne e un bambino di 16 mesi, zia e nipote. A guidare l'auto la mamma del piccolo, che si trova adesso in gravissime condizioni, tasso alcolemico sopra il consentito per la donna al volante della Fiat Punto. Un altro incidente mortale avvenuto nel Messinese. Marco Gullà. La chiamano la strada maledetta, la statale 640, la Palermo-Sciacca, che la scorsa notte è stata nuovamente bagnata dal sangue. In un incidente autonomo sono morti un bambino di 1 anno e mezzo e una ragazza di 20 anni. Avevano passato una serata a Palermo, probabilmente da amici, e stavano tornando a casa a San Giuseppe Jato, dove erano conosciuti da tutta la comunità. Il destino li ha colti nel bel mezzo della notte sulla strada per Sciacca. Le vittime sono Selma El Moakit, 20 anni, e il piccolo Rahim Garciallà, 16 mesi, zia e nipote, deceduti dopo il terribile schianto nell'auto sulla quale viaggiavano all'altezza dello svincolo per Giacalone. Erano a bordo su una Fiat Punto, alla guida della quale c'era Miriam Ianale, 23 anni, la madre del bimbo. A quanto pare aveva un tasso alcolemico molto superiore al consentito ed è ricoverata in coma, in gravissime condizioni, all'ospedale civico. Ferita anche un'altra ragazza che era a bordo dell'auto, incinta, non è in pericolo di vita e al momento è l'unica testimone. Lo spettacolo che si è presentato ai soccorritori alle prime luci dell'alba è stato terribile, con la Fiat Punto ridotta a un ammasso di lamiere e i corpi del bimbo e della giovane zia sull'asfalto. San Giuseppe Jato è un paese a lutto, ha detto il sindaco Giuseppe Siviglia, visibilmente scosso dalla notizia che si è subito diffusa in paese. Un altro incidente mortale è avvenuto invece nel Messinese. Un sedicenne a bordo del suo scooter Honda SH 125 è morto sulla strada che da Archi conduce al parco di Milazzo. Il ragazzo, che si stava recando a lavoro appunto in un locale a Milazzo, per cause ancora da accertare, ha perso il controllo del mezzo schiantandosi contro un albero. Domenica da incubo sulla A18 in direzione Messina per centinaia di automobilisti costretti a lunghe code sotto il sole. La gita al mare si trasforma in un'odissea per i continui restringimenti sulla carreggiata. Emanuela Corsi. Incazzata come una bestia, perché non è possibile che ancora oggi abbiamo questa confusione per strada. È impossibile, è scientificamente impossibile. File chilometriche e ore sotto il sole per migliaia di automobilisti che questa mattina hanno percorso la A18 da Catania in direzione Messina per raggiungere le località di mare. La classica domenica in spiaggia si è trasformata in un incubo per turisti e bagnanti a causa dei cantieri infiniti lungo l'autostrada, e sono tante le proteste. Ci sono troppi lavori in corso, giustamente quando le persone c'è troppo affollamento. Da quante ore siete in macchina? 2 ore, 3 ore. Ad andare verso Taormina c'è molta confusione. Fra incidenti e strade interrotte è un abisso arrivare qua. No, arrabbiato no, ma si stressa uno. È allucinante, caselli che non funzionano, disservizi,
automobilisti pericolosi perché non sanno guidare. È mezzogiorno, siamo all'uscita dei caselli di Giarre, come vedete alle mie spalle c'è una fila di automobili che stanno entrando appunto in autostrada sulla A18 e invece da questo lato ci sono diverse macchine ferme in sosta che attendono degli amici appunto per passare la domenica assieme, che sono bloccati in autostrada. Facevamo un giro fuori porta, stiamo aspettando delle persone che provengono da Catania, ma mi dicono che da quel lato è tutto bloccato, quindi è una mezz'oretta già che aspettiamo, continuiamo ad aspettare. Aspetto un amico, sì, per andare in spiaggia. E da dove viene? Il mio amico è da Catania. E a che punto è? Ed è ancora da Cireale, è partito circa 20 minuti fa, anche mezz'ora fa. Anche gli stranieri in vacanza dimostrano la propria delusione in una terra che si professa a vocazione turistica. Di Spagna. Come sono queste strade siciliane? Fatal, orribile. Situazione migliore in direzione Catania, dove però le file si formano sulle corsie del Telepass che non funzionano e costringono gli automobilisti a dover fare retromarcia. Forse non ha tutti i torti chi grida alla vergogna. Paghiamo i caselli e abbiamo solo disservizi. Chiusa la discarica di Lentini, si cercano siti alternativi per scongiurare l'emergenza rifiuti in 200 comuni, tra questi Catania, Siracusa e Trapani. Domani l'ordinanza del presidente Schifani. A Catania il sindaco consente l'apertura del mercato di Piazza Carlo Alberto e della pescheria con regole per il conferimento da rispettare scrupolosamente per evitare la loro chiusura. Angelo Gagliano, il servizio. 200 comuni appesi ad una firma, quella del presidente della regione Renato Schifani, che dopo la chiusura della discarica della Sicola a Lentini, domani pomeriggio dovrebbe firmare l'ordinanza per consentire il conferimento straordinario dei rifiuti indifferenziati che prima venivano scaricati lì in altri impianti già autorizzati nell'isola, superando così le difficoltà di smaltimento di diversi comuni. Una firma attesa dopo la conclusione di quel percorso amministrativo, supportato da diversi pareri ambientali e sanitari, definito durante una riunione di oltre 3 ore all'assessorato all'energia e ambiente con i vertici delle ASP di Messina, Catania, Ragusa, Siracusa, dell'ARPA Sicilia e della Regione. Domani saranno approfondite altre criticità ed individuate le soluzioni più idonee. Intanto a Catania il sindaco Trantino ha annunciato su Facebook la riapertura dei mercati di Piazza Carlo Alberto e della pescheria. Ci saranno dei mezzi della Gemma per raccogliere l'umido alla fiera all'angolo fra la Via Verdi e la Piazza Carlo Alberto e la carta e il cartone e la plastica all'angolo fra Via Giordano Bruno e la Piazza Carlo Alberto. Allo stesso modo alla pescheria ci sarà un mezzo fra la via Casello e la via Pardo che penserà allo smaltimento dei rifiuti secondo appunto le logiche della differenziata. Sia ben chiaro, nel momento in cui dovessimo verificare a fine mercato che le regole non saranno state rispettate, ci troveremo costretti a impedire la installazione del mercato nella giornata di martedì. A Messina, la partecipata Messina Servizi ed il Comune hanno lavorato ad una soluzione alternativa per fronteggiare l'emergenza rifiuti, trovando un altro impianto privato a Termini Imerese e a costi più contenuti rispetto a quelli di Lentini. Fondamentale è risultata a Messina la percentuale di differenziata al 55%. La crisi idrica non è più soltanto un problema delle campagne, anche l'approvvigionamento per uso domestico mostra gravi carenze, soprattutto nella Sicilia centrale, ma con punte di mancanza d'acque nella piana di Catania e nelle campagne fra Palermo e Trapani. Manlio Viola. Pozzi inquinati, autobotti non regolamentate, allacci abusivi alla rete, altri fabbricati mai allacciati che adesso chiedono di collegarsi all'acquedotto in piena crisi idrica. Scoppia la grana dell'acqua a uso domestico in tutta la Sicilia centrale. La crisi non è più soltanto un problema delle campagne. Acqua a singhiozzo nell'Ennese e nel Nisseno a causa di frequenti guasti. Acqua a giorni alterni nell'Agrigentino con il rischio che il razionamento porti anche alla distribuzione soltanto 2 volte alla settimana. L'ultimo guasto lungo la condotta Favara oggi ha impedito la distribuzione idrica nella parte bassa della città di Riesi da parte di Caltacqua, con uno slittamento del programma complessivo di distribuzione che potrebbe durare fino a 48 ore. La situazione più complessa è quella di Sciacca nell'Agrigentino, dove la società che gestisce l'acqua è stata costretta a ricorrere alle autobotti per le forniture, ma non riesce a coprire tutte le esigenze. Intanto è lotta proprio alle autobotti privati abusive. C'è il rischio che la salubrità dell'acqua non sia garantita. Autobotti anche per Maniaci sui Nebro di Messinesi, dove il
progetto di acquedotto è bloccato. Resta complessa invece la situazione delle campagne, forse la più complessa. Nella piana di Catania la stagione rischia di essere un disastro. Molti agricoltori stanno abbandonando i campi aridi mentre non arriva ancora il foraggio per il bestiame degli allevatori. Occorre fare presto o tutto andrà perduto, e intanto è già iniziata la stagione degli incendi, che porta con sé altri danni che quest'anno saranno ancora più difficili da fronteggiare. Un'intensa attività di spattering, esplosioni accompagnate da emissioni di lava, è presente alla Bocca Nuova di Stromboli. Il fenomeno sta alimentando modeste tracimazioni di lava sulla parte alta della sciara del fuoco, con una lunghezza di circa un centinaio di metri. Si osserva inoltre il rotolamento di blocchi sulla sciara fino alla linea di costa. È quanto si legge in un documento dell'Istituto Nazionale di Geofisica e Vulcanologia, Osservatorio Etneo di Catania. Andiamo alla politica, rush finale a Caltanissetta, Gela e Pachino per le elezioni dei sindaci. Oggi e domani si vota per i ballottaggi, urne aperte fino alle 23 di oggi e domani dalle 7 alle 15. Gerry Italia. Si sono aperte stamattina alle 7 le urne nei 3 comuni siciliani che oggi e domani vanno al voto nel turno di ballottaggio delle amministrative. Occhi puntati su Caltanissetta e Gela, i 2 grandi centri del Nisseno, dove sono chiamati alle urne ben 119.186 elettori, 54.566 a Caltanissetta e 64.620 a Gela. Nel capoluogo nisseno scontro a 2 tra gli avvocati Walter Tesauro e Annalisa Petitto. Il primo è sostenuto dalla coalizione del centrodestra e la seconda presenta un progetto civico di centrosinistra senza il campo largo con il Movimento 5 Stelle. A Gela si contenderanno la fascia di primo cittadino Grazia Cosentino, a capo di una coalizione che ricomprende il centrodestra e i moderati, e Terenziano Di Stefano alla guida del Fronte Progressista. Per la prima donna candidata sindaca di Gela nessun apparentamento politico ufficiale per il secondo turno elettorale. Lo sfidante Terenziano Di Stefano invece ha chiuso l'accordo con il civico Filippo Franzone, già candidato a sindaco al primo turno. Sceglie il sindaco anche Pachino in provincia di Siracusa, dove lo scontro è tra i candidati Rosaria Fronterré e Giuseppe Gambuzza. Si può votare, lo ricordiamo, fino alle 23 di oggi e domani dalle 7 alle 15. Armi e droga nascosti nei muri e nel vano ascensore degli edifici popolari di Viale Moncada e Viale Nitta nel quartiere di Librino. A scoprirli gli agenti della squadra cinofili e della squadra volanti della questura di Catania. L'intervento è stato effettuato dai poliziotti con l'ausilio dei cani antidroga e antiesplosivo. I controlli effettuati hanno fatto emergere una base logistica ricavata in un appartamento posto sotto sequestro giudiziario e usata dai pusher per lo spaccio di sostanze stupefacenti. Sostenere, valorizzare e promuovere la digitalizzazione del patrimonio culturale italiano e dare nuove prospettive allo sviluppo delle smart city a partire dalle città d'arte è stato uno dei temi al centro di Tao Book, il Festival internazionale della letteratura, dove TIM ha presentato un esempio di realtà aumentata applicata al territorio. Eva Spampinato. Taormina diventa città esempio di come la digitalizzazione del patrimonio artistico e culturale può aiutare lo sviluppo delle città d'arte. Smart cities disegnate da TIM grazie alla realtà aumentata e messe a disposizione della fruizione pubblica durante la 14ª edizione di Tao Book, un modo per mostrare come la cultura e la tecnologia siano alleate. Quello che facciamo con queste esperienze di extended reality è quella di fornire ai visitatori di questo posto un'esperienza esponenzialmente più bella, perché indossando dei visori di extended reality potranno accedere a tutte le bellezze in realtà aumentata e realtà virtuale. Questa stessa cosa noi vorremmo farla cercando di esportare questa bellezza in tutti i posti dove vivono persone che a questa bellezza non potranno accedere o per ragioni economiche o per ragioni di disabilità, quindi vogliamo rendere esportabile la bellezza del nostro territorio. Taormina e la letteratura diventano protagoniste di un viaggio tra reale e virtuale, tra passato e futuro, grazie alla sperimentazione di soluzioni di realtà immersiva che consentono di vivere con una modalità innovativa e coinvolgente uno dei luoghi più belli d'Italia. L'idea di Smart City di TIM ha infatti l'obiettivo di preservare e promuovere la bellezza del nostro territorio attraverso il cloud, l'intelligenza artificiale, il 5G. Adesso una breve pausa, ci vediamo tra poco. Ciao
Ciao Catania, ci vediamo in Danimarca. Il passaggio della bandiera alla città danese, prossima sede nel 2026 dei World Company Sport Games, è l'ultimo atto di una 4 giorni di sport, di aggregazione, di fratellanza e valori in un momento storico segnato da conflitti bellici vissuti al centro fieristico Le Ciminiere. 31 le nazioni ospitate a Catania, tra queste anche Iran e Israele. La manifestazione si è chiusa con una gara podistica sul percorso del Trofeo Sant'Agata che ha visto la partecipazione di oltre 750 atleti. Nell'isola di Vulcano, Diletta Leotta e Loris Karius hanno detto sì, il matrimonio più atteso dell'estate, con una carrellata di VIP, tanti sorrisi e qualche lacrima. Simona Mazzone. Diletta Leotta e Loris Karius sono convolati a nozze e baciati dal tramonto di Vulcano, circondati dalla bellezza dell'isola davanti alla loro piccola aria e abbracciati dall'affetto di familiari e amici, tra cui tanti VIP. Volti noti e meno noti dello spettacolo si sono giurati amore eterno in quello che potremmo definire il matrimonio dell'anno. Attesissimo il sì tra la conduttrice e il portiere tedesco, iniziato la sera prima con un pre-wedding party, durante il quale lo sposo ha spento le candeline del suo compleanno all'insegna del Total White, 2 look diversi per Diletta firmati Atelier Aimé, che ha curato anche gli abiti del grande giorno. Le abbiamo viste sui social con scatti a testimoniare l'arrivo sull'isola le amiche della sposa, da Elodie alla Unziger fino a Chiara Ferragni, e ancora Elena Barolo e i 2 youtuber Lui e Sofi, l'attore Luca Argentero con Cristina Marino, i calciatori Marchisio e Morata con la moglie e Rossella Fiamingo con il campione di nuoto Gregorio Paltrinieri. Non sono mancati gli scherzi, momenti spettacolari e anche qualche critica. Gli ospiti hanno caricato foto e video su Instagram attraverso le stories. Qualcuno pare averle però cancellate, come scrive il Messaggero avanzando l'ipotesi che tra i presenti c'è chi non voleva far sapere di essere lì. La testimone della sposa, secondo indiscrezioni, sarebbe stata Eleonora Berlusconi. Con un profilo Instagram seguito da 8.000 utenti, Lillo, il cane della Leotta, è stato uno dei protagonisti all'altare. Grazie Diletta, il post ironico di Elisabetta Canalis con le posate d'oro nella borsetta. Michelle Hunziker si è commossa, pianto ripreso dalla figlia Aurora. Tra lacrime e sorrisi alla fine è andata, con una raggiante Diletta sposa, finalmente, del suo Loris. Del resto, come ha voluto far ricamare sul velo, era tutto ciò che aveva sempre voluto. E adesso parliamo di moda estiva, look freschi e colorati sostituiscono abiti pesanti e scuri, ma quali sono le tendenze di questo 2024? Quali abiti sfoggiare in spiaggia o le serate al mare? Sentiamo il servizio di Simona Mazzone. Alcune bizzarre, altre da manuale ma interpretate con estro. Le tendenze moda dell'estate 2024 spaziano tra l'intramontabile vintage e i look sempre freschi e giocosi che danno personalità e stile a chi li indossa. Le tendenze ci sono, ma non sempre piacciono e quindi ci dobbiamo adattare. Sul fronte abbigliamento le riviste consigliano colori, colori e colori, gonne lunghe e piedi da portare con sandali comodi, oro o argento, senza rinunciare allo stile oversize che già ci ha accompagnato tutto l'inverno. Occhio alla statura, perché se troppo over si rischia di apparire più larghe che alte. Molta attenzione si focalizza naturalmente sui costumi, quello intero torna prepotentemente di moda, ma anche scolli profondi e dettagli preziosi come frange e applicazioni gioiello. Per la rivista Vogue il bikini a triangolo resta un must, che sia a fantasia o a uncinetto. Il bianco vince sempre su tutto. A mare per guadagnare charme immancabili i parei e le gonnelline abbinate al costume. Ma cosa fa tendenza? Costumi molto sgambati, molto succinti. Il colore che ha preso sicuramente posto rispetto al black, rispetto al blu. Il pantaloncino di jeans, lo shorts di jeans. È l'infradito. Elegante, casual, sbarazzino sportivo, non importa, alla fine la moda la fa chi trova un proprio personale look, perché ciò che conta è sapersi distinguere dalla massa e ricordarsi sempre che la semplicità è la chiave della vera eleganza, come sosteneva l'intramontabile Coco Chanel. E adesso una pausa per la pubblicità e poi parleremo di calciomercato. A tra poco.
E prima di passare al calcio, di parlare di calciomercato, due agenzie, due notizie di cronaca. Un avvocato e ricercatore universitario è stato aggredito selvaggiamente a Palermo, nei pressi del Teatro Massimo. Una decina di persone lo hanno picchiato a sangue, provocandogli ferite al volto e una frattura al naso. Il legale aveva rimproverato un gruppo di ragazzi perché stavano danneggiando un monopattino in via Ruggero VII. Si è allontanato dopo aver detto che stava filmando tutto. Mentre stava rientrando a casa in compagnia della fidanzata è stato accerchiato da 11 persone, oltre ai giovani che erano, c'erano anche alcuni adulti, e lo hanno colpito con diversi pugni in faccia, gli hanno rotto il setto nasale, dovrà essere appunto operato, non è in pericolo di vita, ma l'aggressione è stata molto violenta. E ancora una notizia, un 13enne a Sferacavallo a Palermo è stato aggredito da un pitbull. Il ragazzino è stato morso mentre passeggiava sul lungomare con la sua famiglia. L'attacco dell'animale è avvenuto all'improvviso. Il ragazzino è stato portato all'ospedale dei bambini dove è stato medicato, ha riportato ferite al volto e a un orecchio. Le sue condizioni non sono gravi. E adesso passiamo al calciomercato. Il Palermo si avvicina a Van de Putte, il Catania sonda per De Rose, mentre in attacco piace Manconi. Il punto sulle siciliane con Marco Carli. Un nome importante per il Palermo che punta ad essere protagonista in Serie B, accelerata per Jari Van de Putte. Per l'estroso giocatore belga del Catanzaro, l'anno scorso 9 gol e 14 assist in 36 partite, si potrebbe chiudere per una cifra attorno ai 3 milioni. In uscita Di Mariano e Di Francesco, il mercato rosanero ruota sempre attorno a Brunori, ma la richiesta è la stessa, 10 milioni, al momento scoraggia tutti, pure le pretendenti di Serie A. In C un ruolo da protagonista lo vuole il Catania, che con Faggiano e Grella lavora per sfoltire l'organico. Qualche giocatore ha un ingaggio importante per la categoria, non sempre sostenibile da molte società di C. È il caso ad esempio di Di Carmine, che piace alla Lucchese. A proposito di sondaggi, ricorre con insistenza il nome di Ciccio De Rose, calabrese, giocatore che Toscano conosce e apprezza molto. Mediano che, a detta del tecnico, ha acquisito a Cesena una grande padronanza del ruolo. A proposito di centrocampisti, sembra ben avviata la trattativa con Carpani della Recanatese, mentre il Catania si è inserito nell'asta per l'attaccante Jacopo Manconi, di proprietà del Modena. Un nome su cui oltre al Benevento c'è anche il Trapani, neopromosso ma già molto attivo. Cercati dai Granata Dionisi, scadenza con la Ternana, e Tumminello del Crotone. Piace Pietro Ciotti, terzino della Vibonese. In casa Messina sembra si siano raffreddate le due trattative per la cessione con gli imprenditori Fabrizio Mannino ed Ettore Minore. A meno di clamorosi ripensamenti, dunque, Sciotto guarda avanti e a breve dovrebbe ufficializzare il nuovo direttore generale, che sarà Saverio Provenzano. Per il ruolo di DS spunta a sorpresa fra gli altri il nome di Giuseppe Pavone. Ci fermiamo qui, è tutto per questa edizione di Sicilia 24. Grazie per averci seguito, buona serata.